Sì, è chiaro che è uscito, mi sapete, vedi dov'è qui, vedi, vedi dov'è qui, vedi, Sì, vieni dov'è, no, spito, senti dovè, senti, bravi, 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 bravi fai un po, fai un po, qui, no, fai un po, no, fai un po vedere, fai vedere, bravo, fai vedere, fai vedere, fa vedere, uh, piccolino, piccolo, piccolo, fai, bravo, piccolo, aspetta, aspetta, Non c'è più, direi che l'abbiamo preso, so. Chi è che manca di voi? Chi è che? Chi è? Chi? Chi è? Chi è? Chi è che gli uilani? Chi è? Chi è? un'illumine di 25 miliardi dai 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 un po' dai un po' dai qui c'esté dai e lì e lì qui qui non ci sono delle qui ci sono e lì è uscito, vedo c'è c'è l'odore c'è è uscito fuori l'odore c'è è uscito fuori l'odore c'è circa un po' dove è andata? circa un po' è uscito, è vero? l'odore c'è l'odore c'è l'odore l'odore c'è l'odore Seguire Aspetta, bravo che siamo arrivati, bravo. Aspetta, fa vedere. Vieni qui. Vieni qui. Aspetta, che lo carriamo. Aspetta, bravo. Fa vedere. Bravo Belino, bravo, bello, bravo. Bravo Belino.